Ieri il fuoco ha venduto tutti, e l'acqua ha fatto il resto. Adesso a San Dier ha detto un altro niente, ha finito di prosperare. A San Dier! No! Non c'è né cosa peggiore di trovarti davanti all'amore dei tuoi figli. Il fuoco e l'acqua hanno spento molte cose. Ma l'acqua, un male come questo non lo spegneranno.